Secondo giorno, capitolo 10, Simon Poulenc. Simon Poulenc è seccata, parecchio seccata, per una mezza dozzina di ragioni simultanee. Per la distrazione con cui è stata accolta al porto, per la resa imbarazzante degli isolani alla vista dell'attrice americana, per l'atteggiamento di sudditanza culturale con cui l'assistente manager bruna e formosa ha continuato a rivolgersi a due americani, per il servilismo da idolatra con cui il marinaio si è prestato alle richieste infantili della suddetta diva. Se non altro, pare si sia arrivati a destinazione finalmente. La baia è aspra, tutta rocce rossastre e nerastre. C'è un promontorio che sale quasi verticale. Il marinaio di bianco vestito salta, baldanzoso, deve sentirsi in un film sul portile, gira la cima intorno a un palo con rapidità e competenze dimostrative. Dopodiché porge il braccio all'attrice americana, prima lei di chiunque altro, inutile dirlo, per assisterla nello sbarco, fa un patetico mezzo inchino, sorride, ebete, incredulo di essere così fortunato da sfiorare una simile incarnazione di notorietà veicolata dai mass media occidentali. Solo quando sono tutti sbarcati sul molo si degna di venire a offrire assistenza a Poulenc, con un ritardo inaccettabile. Poulenc salta giù quasi per conto suo, anche se rischia di farsi male a una caviglia. Le dà un certo sollievo avere di nuovo i piedi sulla terraferma, perlomeno, ammesso che si possa chiamare terraferma questo molo che collega a un ammasso di roccia vulcanica, sospeso su un mare che, l'ha letto ieri su Wikipedia, a pochissima distanza dalla costa si inabissa rapidamente fino alla profondità di più di 1000 metri. E che basterebbe a rendere angoscioso questo scoglio cacciato giù in fondo al Mediterraneo meridionale, senza bisogno di aggiungere il fastidio per la fasulaggine e la pretenziosità degli interventi umani. Per fortuna il suo lavoro le permette di canalizzare l'irritazione in forme più articolate di una semplice battuta acida o di una richiesta perentoria di farsi riaccompagnare seduta stante al porto. Anzi, maggiore è il fastidio che prova ora, maggiore sarà l'efficacia tagliente di quello che scriverà, con conseguenze, si spera, tangibili e durature. Prova un piacere sottile, lo deve riconoscere, nell'anticipare le reazioni al suo futuro pezzo. Del resto, lo spunto per la prima delle sue recensioni, col nom de plume Simon Dujardin, era stata una cena avvilente grazie all'arroganza del proprietario in un ristorante di immeritata reputazione vicino a Place de l'Odéon nel 1992. I lettori della sua colonna su Libération si fidano da 20 anni delle sue opinioni proprio perché sanno di avere a che fare con una che non si lascia impressionare dalle messe in scena o dalle pantomime. Sul pontile è arrivato un tipo alto, belloccio, decisamente compiaciuto, completo di lino di ottimo taglio, camicia bianca immacolata, eccellenti mocassini portati senza calze. Con tutta probabilità il progettista e impresario di Villa Metafora, l'architetto Gianluca Perosato. Come era prevedibile, passa uno sguardo distratto su Poulenc, per andare a profondersi in saluti e smancerie con l'attrice americana e suo marito, in un inglese molto disinvolto ma recitato come tutto il resto. Ci vogliono diversi secondi perché sospenda momentaneamente i suoi convenevoli con la coppia di imperialisti sottoculturali e venga a salutare anche Poulenc. Enchanté, madame, Gianluca Perosato, bienvenue a Villa Metafora. Mellifluo, totalmente innamorato della sua parte da uomo di mondo. Inevitabile, per fortuna, senza contatto di labbra, il baciamano. I suoi occhi cerulei indugiano brevemente sugli accessori che Poulenc ha scelto con accuratezza da cecchino. La collana d'oro minimalista
con piccolo calice pendente e perla nera di Jean Boltran, l'anello di Oda Selcus con diamanti e zaffiri blu e porpora, i salti negli alzapiedi di Luis Nunez.